Testimonianze Sembrava troppo impervio Ma davvero è paura Recrudescenza a non mollare mai Speranza in un nuovo domani Forse È l'aver odorato l'essenza dell'amore A far affondare le ultime radici In cerca d'umidità In quella terra Che ci vedrà protagonisti A reiterare il contagio vitale Voglio partire in punta di piedi Unica testimonianza Le tracce impresse nei cuori amati Nelle carezze mai sempre le stesse Come clandestino arriverò a destinazione Perdendomi senza mai ritrovarmi Dimenticando anche il mio nome Libero infine di essere altro Ho le mani invecchiate Le ho sempre curate troppo poco Nel cuore raffiche di vento Bruciano rami fioriti